Gli amici? Dimmi l'angolo e necchio! C***o si tratta di più oggi! Ma è il V.C. Kangri, quando! Che ti può ducere il medici? Alza mare! Da così chi mi ducere il puticare? No, nella scattura del bambaccio c'è stato là! E niente fino agli otto, da qui ho ottenuto la pomata, ducere che fai ducere, ducere tutti i giorni, magari ti è mattato, questa è una volta l'uomo! Questa se ne avessi donato, gli piove la medicina, e mi ha abbiose a durare lo stomaco! Questo che mi ha dato ora, che ha fatto con le sorelle, ma non avesse pensato che va a stare qui! Non gli colla! Un piccolo, un picciarello! Si che fa! Va sulla capanna e coglia due frucce d'ansalato, nel racciappolo dopo! Da pochino un momento li fanno ammasciati! Quello è la barra d'asciata dell'ospedale! Ora si ingaida a fare che ha avuto! La sorella non ha fatto niente! Io non dicevo niente a nessuno! O di chi ne è? Chi ne sa c'è? A chi lo raccoglie? Si può venire a rossi! Quattro volte a staccare la cerco, un po' in grimo totale! Quello che si è poccione! Ma per ora cosa ha fatto? Mi ha detto per asciutare! Niente quando vorrei riuscire il diavolo! Se non ciò con le mine, le fece cascare una terra! Io gli dicevo! Agua! Così, così! No, vedi che da fare la vita! Li puoi mettere! Li puoi andare! Lui non ciò! Che è una macchina! No, non è ancora una macchina! No, non è ancora una macchina! Sì! Che è una macchina! Come si può asciugare a volte! Io volevo la chiedere! Lei mi fa fatica! La fa mangiare! Che mi trovo la mia e gli è uccita! Povre amore, non sto guardando negli te lo freddo. Io mi dico male all'uso, che mi hanno già cresciuto, non è buono per niente Fausto. Ma ti posso sapere la santo donata, non puoi mandare che la guardia fanno controllata. Allora ci sei cura che è molto bello, poverato, se ci sei, non si, vaffanculo qua. Non è male, vedi che li faccio? Ma quando stai con, devi ballarci io. Sì, è troppo locale, la settimana non va buona. Non lo so perché, chi è fatto? Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. E' un po', sei l'uè, mi sono giacciato sull'oletto. Dio che si vedeppiare le casciotte delle prima d'ora, Fesù. Non è nato lo so, quando ti ho fatto una maniata, l'amartù. Non ci sei l'ipatano, se ti, nelle paballe si sta, si sta, si staccare la panna. Si sta musciolulù e si sta giallulifuio. Andiamo, se gli tappiare la carriola, quella che ha portato l'allarme. Adesso è un dono che ha tenuto noi due tro. E' un dono mio. C'è uno. Dicci se tu, pure là c'è la rotta. Gli uomo di... Ma questa cosa? Tu guardi te il termometro? Beh, cosa d'arso ora che mi porto in gol? Stato in aesco e non ci sei più. Mi ha detto che è buono qua. Dopo abbiamo fatto i posti troppi alti. La maggiorina era di riprita e basta. La roccia è tutta roccia. A me non mi ha detto niente di nessuno. Allora ti ho messo paura. Dicei che ti mangiare i bardi. E a me non c'è un minuto. Meglio che non mi dite. Meglio che non mi ha detto non mi ha detto. Come. Voi. Voi.